Conosci la leggenda della donna cervo? No? Te la racconto io. Sull'Etna, il vulcano maestoso che domina la Sicilia, si racconta la leggenda affascinante e inquietante della donna cervo. La storia narra di una giovane donna bella e innamorata che giurò eterno amore al suo promesso sposo. Ma un giorno, travolta dalla paura e dal dubbio, infranse il giuramento, abbandonò il suo amato e ruppe il legame sacro che aveva creato insieme a lui. Gli dei si sentirono offesi dal suo tradimento e la trasformarono in un cervo, condannandola a vagare per l'eternità tra i boschi alle pendici dell'Etna. Di notte il suo lamento risuona ancora nel vento, un grido di dolore e rimpianto che fa rabbrividire chiunque lo senta. Ancora oggi molti abitanti del luogo giurano di vedere una creatura dalle fattezze spettrali, metà donna e metà cervo, che si muove silenziosa tra gli alberi evitando la luce del giorno. Si dice che i suoi occhi brillino come due stelle, pieni di tristezza e di disperazione, e chiunque li incontri venga avvolto da un inspiegabile senso di malinconia. E tu riusciresti a percorrere i sentieri dell'Etna di notte sapendo di poter incontrare gli occhi della donna cervo? Scrivimi nei commenti la tua opinione. Se ti è piaciuta la leggenda della donna cervo, seguimi, così potrai ascoltare le prossime leggende che narrerò. Ciao!